Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Certo, che bello Alice, come potremmo andare davvero d'accordo? Chissà, chissà cosa, dimmi No, cosa hai detto? Ma? No? Chi? Eh, ci hai detto Ma? Ma guarda che c'è il letto Ma cosa fa? Ma cosa fa? Ma cosa cazzo fa Cristo Dio? Ma uno zupe assurdo che è così da solo, è mettere un giro su Dio C'è dentro casa le idee nel mondo arrivano, non ci credo Eh? Cosa ha le idee nel mondo? Cioè magari per una persona potrebbe essere un problema anche farsi una pippa al giorno perché altrimenti esplode Mentre per persone come Rubino va bene farsene tipo tre No, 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 no no kelly kelly please please my job sono sbagliato strada Si è pagato Porco Dio Quanto avevo voglia di sentirlo Ho usato la scusa del live per farmi mandare il pezzo Cristo Dio Quanto avevo voglia di sentirlo Minchia hardcore totale Porca puttana Porca Cazzo Non è vero C'è un bag del gioco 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 L'estate scorsa Ah si è vero Può essere Ok Minchia recente Scusami però strisciavi Grazie di aver ricordato l'aneddoto Comunque Comunque Adesso andrà giù con il telefono E ci provo Vai giù Vai giù che ti faccio entrare Ciao Bravo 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 Bro Io preferirei qualcuno fuori da questo mondo Però ovviamente Cioè Girando un po' in questo mondo È più facile che incontro persone di questo mondo Però preferirei che non fosse il mondo Ma però magari ti può capire meglio Ti senti per favore Che io ti saprò consigliare Sapete che sono un po' agitato No è veramente un momento abbastanza Perché stiamo Ciao Ciao Sei la ragazza di prima Oddio No dai Aspetta scusami scusa Aspetta per favore No no scusami No no Perché tu l'hai vista prima Sei veramente carina Posso chiedere Perché sono in live Ti posso inquadrare Non si posso Ok Ok Wow Ciao Non si vede tanto però Ciao È troppo bello per l'incolore Vuoi salire? No Devo salire No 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 Non si sono Ce la fai? Sì sì Ce la faccio Non è un po' Non fai Allora Grazie davvero Il tuo sorriso splende Davvero Grazie Ciao Anche a te Aiuto Ma dai Ma io penso Mi faccio un cuscino Col tuo volto Non so Pazzesco Nella storia di Ali C'è scritto Nananà Sì La canzone di Tiziano Ferro Quando è che l'hai messa la storia? 24 ore Ok 24 ore Salta Salta Pazzesco Non è Pazzesco Io Non hai saltato No perché non ho preso la rincorsa Non ho preso la rincorsa Devi dirmi che lo prendo a cazzo di rincorsa del Dio Quanto vorrebbe stemmerare le live Se solo me lo permettessi Dai figa troia L'episodio di Ali Che rimane da sola E non sa che cazzo dire Ma scusami Ali Direi che tutto questo Si può riassumere In seconda Le dimensioni contano Sì Però Io non dico che Le dimensioni contano Nel senso che L'ho visto L'ho messo La tua foto E la mia Guarda che Gilbert Gilbert La gente Posso credere Luigi che è la mia Napoli La connessione È un po' Tracotante Come al solito Gilbert Niente Gilbert Capito un po' Un cazzo Capito Gilbert No ma sono tutta bagnata E no come vorrei Ma vuoi tenendo te No no Non mi prendo Sta responsabilità No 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 Ma io non voglio Però amo Non tenerlo verso qua Che arrivano gli schizzi d'acqua Cosa? No ma non si bagna Tranquilla No ma ho paura Non bagna Che voglio dire Ma porca puttana È bravo a parlare Nel senso Ha detto tante cose Bravo Gilbert Ok Che sarò Guardi Questo è Whatsapp Questo è la mia foto Aspetta Sto messo insieme Gilbert Non Ho fatto il numero Sì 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 Aspetta Voglio far vedere il numero Gilbert Nana Capito Ha visto Aspetta Se l'ha fatta anche su tiktok Io impazzisco Fai iscritto Per favore Gilbert Nana No su tiktok No Su tiktok C'è un video Con leao Ma scusami Ma pensi che potrebbe essere Del tuo tipo Gilbert Ma Gilbert Gilbert Mi senti Mi senti Stai attento Stai attento Guardi Ho visto Gilbert Ascoltami un secondo Ti devo dire una cosa Gilbert Gilbert Ascoltami Gilbert vi ascolti Ti devo dire una cosa Gilbert Allicarollo Dimmi Grambol Dimmi